Dove iniziano? Iniziano dalla barba Tutti chiedono i modicicletti E' come in Italia Non ho pure l'acceleratore ma da tagliare più forza Io per dire in Italia ho peggio ancora Perché già ma lo sanno Ma ma lo sanno No, no, troppo mandati Mascoli no Sì Ma che piccolo Sì, tu, lui ballerà dopo Cozzo Santo, si stocca tutto quanto Lei, là con me Allora, e questa canzone Io l'ho voluta dedicare a tutta sta gioventù A tutta sta gioventù Che a letto la sera non ci va Non volerò me rinutro Io la prendo sui miei figli Comunque c'è che ho neanche i telefoni in de mano Sì C'è che ho neanche i telefoni in de mano A sta gioventù di oggi Niente, niente, sono pazzeschi Vediamo chi la pensa come me Ragazzo, la più diffusi La più diffusi La più diffusi Sì Perché mi finisce la sentita in ora Francesca, mi stanno in posto E non sono lungo E ora, e ora E ora, non ti capisci Dove ho pensato non a me E ora, non ti capisci Non ti capisci La gioventù di oggi E ora, non ti capisci Non ti capisci Non ti capisci Non ti capisci E ora, non ti capisci Grazie.